5, 4, 3, 2, 1, vai, accenno destro, 30, sinistra 5, per destra 4 lunga, per tornante destro, 4 lunga, per tornante destro, in sinistra 6, in subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, per accenno destro, 70 a vista, allo specchio destra 6, destra 6, 50 a vista, e attenzione sinistra 4, apre, attenzione sinistra 4, apre, per arrail sinistra 2, chiude, 2, chiude, per sinistra 6, in subito destra 5 lunga, chiude arrail, in subito sinistra 2, stretta, per accenno destro, 30, al palo destra 2, 90, destra 2, 90, per sinistra 2, chiude, 2, chiude, 30, con dosso, subito sinistra 3, per destra 6 lunga, chiude 2, 6 lunga, chiude 2, per sinistra 3, sale, per accenno destro, in accenno sinistro, occhio interno, per destra 6, per accenno destro, scompone, in subito destra 5 lunga, per sinistra 3, scompone, 20 a vista, e alle pietre, sinistra 3, 3, per ritarda molto, destra 4, tieni, in sinistra 3, pizzica, in destra 3 lunga, stringe, in attenzione buco, in sinistra 2, chiude, 2, chiude, 20, al cancello destra 5, 20 stretti, sinistra 5, occhio interno, in sinistra 3, scende, tieni, in subito tornante destro, 3, scende, in subito tornante destro, in attenzione sinistra 5, chiude subito 2, chiude subito 2, 30, destra 4, per ai cartelli destra 3 secca, 3 secca, per accenno destro, 50 a vista, accenno sinistro, per sinistra 6, tieni, in destra 5, per sinistra 6 lunga, in accenno destro, 30, ai pali, destra 4 con buco, in subito dosso dritto, dosso e dritto, in subito, destra 2, chiude, occhio, destra 2, chiude, per destra 4 occhio interno, 4 occhio interno, in subito tornante sinistro, tornante, per sinistra 5 su dosso, per sinistra 4 lunga, occhio interno, non tagliare, 20, moltissima attenzione, stacca, sinistra 4, chiude due a rail, stacca, sinistra 4, chiude due a rail, in tornante destro, tornante destro, per destra 5 lunga, in accenno sinistro, in destra 3, chiude 2, occhio interno, chiude 2, occhio interno, in sinistra 4 su dosso, in subito, sinistra 4, per sinistra 6, per attenzione, destra 2, apre, destra 2, apre, 20, destra 4 secca, in accenno sinistro, 4 secca in accenno sinistro, per destra 4, per sinistra 5, occhio interno, per alla pianta sinistra 3, stretta, forse sporca, 50, è sporca, 50, accenno destro, 30, accenno sinistro, 200 a vista, scompone, chicane entra sinistra, forse sporca all'interno, chicane entra sinistra, 20, accenno destro, in accenno sinistro lungo, per destra 5 lunga, in attenzione, sinistra 4 chiude, 5 lunga, in sinistra 4 chiude, 50 a vista, al blu ritarda molto, destra 2 su bivio, ritarda molto, sporco eh, sinistra 2 su bivio, 20, sinistra 6, 20, destra 4, chiude 3 su dosso, chiude 3 su dosso, in sinistra 5 su ponte, 5 su ponte, 30, sinistra 6, sinistra 6, 100, affinerei, destra 2,90 su bivio, affinerei, destra 2,90, 70, sinistra 4, veloce, tieni in accenno destro, 4 veloce, tieni in accenno destro, 70, moltissima attenzione, inversione sinistra con griglia, inversione, per accenno destro, bravo, per al palo destra 5 secca, per accenno destro, per attenzione, destra 5 su dosso, in destra 3, 5 su dosso, in destra 3, per sinistra 4, per accenno destro, 20 sul ponte, ritarda molto, sinistra 4, chiude e tieni, in subito inversione destra, subito inversione destra, 30, accenno destro lungo, per al bianco, destra 3 scende e non tagliare, destra 3 scende e non tagliare, 30, dopo il ponte ritarda poco, sinistra 3, chiude, ritarda poco, sinistra 3, chiude, in accenno destro, 20, accenno destro, per sinistra 5 lunga, 70 vista con dosso, a rail accenno sinistro, 70, destra 6, tieni, in sinistra 3, tieni, in tornante destro, occhio interno non tagliare, tornante destro, occhio interno non tagliare, c'è la rotoballa, per accenno sinistro, in subito inversione sinistra stretta, subito inversione sinistra stretta, per accenno destro, bravo, per a destra 5 secca, per alla pianta, destra 2 chiude, destra 2 chiude, per al palo, sinistra 2, 90, 2, 90, per sinistra 6 lunga, in destra 6, 20, attenzione, destra 5 tieni, in sinistra 3 apre, in sinistra 3 apre, per allo specchio, destra 5 secca, 5 secca, 50 vista, accenno sinistro, per destra 6 tieni, in sinistra 5, in attenzione, stai a sinistra, destra 5 lunga, diventa 2 chiude, diventa 2 chiude, in sinistra 5 chiude 3 sudosso, 5 chiude 3 sudosso, in subito destra 2, subito destra 2, in sinistra 6, per ritarda molto, sinistra 2 chiude, ritarda sinistra 2 chiude, per sinistra 6 chiude 3, 6 chiude 3, 20, dosso in destra 5, 20, dosso in destra in sinistra 5 tieni, 5 tieni, in subito destra 3, per sinistra 4 secca, 4 secca, per destra 5, in subito sinistra 3, 100, allo stop, inversione sinistra, occhio interno, inversione sinistra, 30, tornante destro, 8 di 4, tornante destro, per ritarda poco, destra 4, 20, destra 6, per destra 3 tieni, 3 tieni, in sinistra 4 lunga, 4 lunga, 70, shikan entra a destra, shikan, 50, accenno destro, 30, al cartello moltissima attenzione, destra 6 stacca, in sinistra 3 secca, 3 secca, per destra 4 veloce, per sinistra 4 veloce apre, 20, accenno sinistro, stai tutto in là, ok, accenno sinistro, bravo, bravo ste, l'abbiamo abbassata, di 10 se di 11, bravo ste, bravo, bravo, minchia l'ultimo pezzo qua ci hai dato eh, più pulito, puttana!